Puntata speciale di Whatsapp al Comicon 2016 Da dove vieni? Provincia di Salerno Da Eschi... Da Cesinali Hels Kitchen Montenuscello Personaggio Di Montemattese Sono Lucano in realtà Da Latina Sono Diamo Rosi Da Bologna Io vengo da Milano Alife Qual è il vostro personaggio? Io sono Corazon di One Piece Io Nami di One Piece Ah non è un personaggio, tende una revocazione storica di un carrista della seconda guerra mondiale Kintaro Kabe di Science Gate Stilica di Sports Art Online Mio personaggio Minni Hucca Kintoki di Kintama È un original di mia invenzione, si chiama Demonia e rappresenta un demone Banner di Futurama che diciamo che mi rappresenta in tutto e per tutto, beve e fuma È il mio personaggio Supergirl della serie televisiva nuova Eddie Gordo di Tekken Disifone dei Cavalieri dello Zodiaco Ace da One Piece SL di Dragon Ball Deccaio di Dragon Ball Vegeta Super Saiyan primo livello Somaersa Scarlett da Fairy Tail Rina Shizera Honaka Niko Yazawa Maki Nikishino Ci canti una canzone di un anime a scelta? Veloci vanno e faccio giù Ma che bella ferrovia Sono rossi, verde e blu Ma che bella compagnia Dobbiamo cantare una canzone di un anime, dai! Corri e va per la terra, vola e va tra le stelle, tu che puoi diventare G! Shaman King, Shaman King, il nuovo re degli sciamani Non so cantare e il mio personaggio è muto Voglio andare dove mi va e non fermarmi qua Questo viaggio mi porterà da tutti i Pokémon Hime, Hime, Hime Suki, Suki, Dai, Suki, Hime Hime, Hira, Hira, Rium O Kikuna, Are, Ma, O Kake, Temo Dragon Ball Eh, poi in inglese, sono una sacciuccia in inglese Zae, Koku E poi non mi ricordo What is my destiny? Dragon Ball Non so che tu lo sai, Dragon Ball Un bel giro, un bel giro, un bel giro Un bel giro, un bel giro, un bel giro Un bel giro Un bel giro, un bel giro Un bel giro, un bel giro Sailor Moon, chi ci difende Sei ancora tu Naruto, Naruto È la prima che mi è venuta in mente Nisa e Seiya Un solo code per lo stesso segreto Oh oh, occhi di gatto Oh oh oh, occhi di gatto Ashteru Banzai Hashimata bakari Hashitamu Yoroshiku ne Mada Gole janai Un incantesimo dischiuso Tra i petali del tempo Brilla nell'oscurità Una miriadi di pensieri Che volano leggeri Senza tempo e senza età Oceani profondi Foreste incantate Desserti infiniti Che nascondono i miti Tra demoni e mostri Nemici agguerriti Ti metterai in gioco Per scoprire che Questa è la tua natura L'ignoso dell'avventura L'ignoso dell'avventura Pegasus verrà Con i quattro amici eroi Per salvare Isabel La terra pena Senza età Ancora di luce Stringono nell'anima Tutta la forza del cosmo Che ardere gli fa Non ne è in mente nessuno Però posso fare? Posso lasciare un motto? Soldati Combattete Noi vinceremo questa guerra State sempre uniti Dio benedica voi E Dio benedica l'America Forza i carristi